Oggi mi trovo a Monfalcone, o meglio sulle colline sopra Monfalcone. La città infatti si estende da quella parte, mentre qua c'è la rocca di Monfalcone, in cima al Monte Falcone. Questa rocca è stata costruita fra il XII e il XIII secolo e nel 1500 rotti è stata rinforzata dai veneziani. Da allora ha sempre vegliato sopra la città e sopra tutta questa parte del Friuli. Questa rocca fa parte di un complesso di 4 castellieri, così come vengono chiamati, ovvero 4 fortificazioni poste su 4 colli diversi in questo caso, che richiudevano all'interno dei villaggi, delle strutture. Ora, di tutti questi 4 ne rimane in piedi solo la rocca che vedete alle mie spalle, degli altri si riesce a intuire a terra i resti dei circoli, delle mura di pietra che erano state costruite. Purtroppo non hanno resistito alle intemperie e al passare del tempo. Monfalcone di per sé stessa è una città anche abbastanza grande, grazie soprattutto ai cantieri navali, alla Fincantieri, che ha sede qui e che costruisce alcune delle navi più grandi del mondo, fra cui molte navi da crociera, come probabilmente saprete. Ma non è un grigio centro industriale privo di attrattive, infatti ha degli scorci molto belli e molto interessanti, e oggi cercherò di mostrarvene qualcuno.